poppy hai talento brava eri irresistibile mia cara grazie tesoro chi si nasconde dietro gli emoji scopriamolo prendiamo una bambola rotta taglia i capelli assembla la bambola spolvera la testa applica il fard rossetto brillante impasta un po di argilla modella l'acconciatura ritaglia le spalline aggiungi del filo di ciniglia decora con gli strass scarpi alla moda cosa ha in mente velvet il vento si sta alzando cosa sta succedendo velvet scende dal cielo non mi aspettavate fratello non mettermi in imbarazzo e smettila scappate tutti mettetevi in salvo prendi la mia mano presa no french cosa c'è nella palla estrai la parte in plastica incollala sul davanti svircia nel bauletto scegli un cristallo manico in plastica aggiungi gli strass oh no l'arma è nelle mani di venir il blaster può risucchiare il talento dei troll poppy è stata catturata dai cattivi guarda cosa ho trovato cosa stai aspettando fallo oh dammelo le tue ultime parole la pagherai certo certo ferma troppo tardi premi mi piace per salvare poppy oh no il blaster sta risucchiando il talento di poppy la bottiglia è piena ma è stato facile ce l'hai fatta double 5 missione compiuta tiny diamond striscia fuori dai capelli di poppy in che guaio ci troviamo chi salverà poppy avremo bisogno degli armadietti branch dacci una mano strumenti svitiamo l'anta smontiamola mettiamoci al lavoro fatto una pala e il prato decoriamo con dell'erba morbida i fiori sbocciano un comodo luogo di riposo per poppy cosa stanno facendo i cattivi ci serve un portale andiamo di là poppy vola dritta in un nuovo mondo in quale mondo vuole atterrare poppy nel mondo dei troll evviva amore mio cosa ti hanno fatto ha bisogno di aiuto calma abbiamo un piano proviamo una maschera per l'ossigeno il tamburo di uno sciamano è tutto inutile sogno d'oro mia cara poppy rimarrà addormentata per sempre prepariamo i materiali dipingi ritaglia i bordi cambia il colore assembla le cuffie le cuffie trendy sono pronte prendi una cannuccia copri con la gomma piuma fissa all'asta tira la rete supporto per microfono e cuffie tutto pronto per la performance fantastico abbiamo l'attrezzatura cantiamo il duo canta e suono anche i fiori appassiscono la cupola di vetro è andata in frantumi il momento perfetto per usare il profumo vogliamo darci energia sì sì certo capito devo recuperare la boccetta proviamoci ancora missioni segreta tiny diamond è vicino ci sono quasi chi c'è un portale devo dirlo ai troll l'ho immaginato lo scuola bus è qui sbarazzati dell'eccesso taglia una parte cambia il colore prepara la gomma piuma incolla un sorriso aggiungi gli occhi ciao puoi aiutarci con le ruote avvitale decora con gli strassi fissa il volante una macchina divertente andiamo a fare un giro ragazzi guardate ci sono i cattivi bene prepariamoci alla battaglia branch applica le pitture di guerra sono pronto montiamo la macchina quanti materiali al lavoro voilà i troll salgono in macchina guido io non parte cosa sta succedendo vediamo andiamo sbrigati branch velocità turbo ehi dove state andando fermi tesoro mio ti amerò per sempre il barattolo si riempie di lacrime prendi un po di melma rimuovi l'etichetta taglia la parte superiore stacca il manico prepara dei bastoncini incollali attorno alla base taglia un po di gomma piuma decora con i cristalli wow strass sfuggire a questa trappola non sarà facile la lilù ha i biglietti in prima fila ed ecco che arrivano i piccoli troll andiamo siamo pronti a combattere armi pronte prendi questo attenzione siete stati catturati era una trappola fateci uscire la mia collezione crescerà venire porta il blaster ecco è rotto venire sei senza speranza cosa facciamo adesso sta indietro è tutta colpa tua usiamo la cancelleria prendi un po di colla un cerchio di gomma piuma taglia un cotton fioc aggiungi un dispenser lo shampoo è pronto prendi un barattolo riempilo con la colla trasparente aggiungi brillantini un kit per la cura dei capelli è pronto questa tornerà utile auguriamo buona fortuna ai più piccoli cosa c'è che non va in questo blaster ho qualcosa di meglio di cosa stai parlando i tuoi capelli hanno bisogno di styling puoi fare uno scambio non sono perfetto dammi il kit capelli mi prenderò cura di voi i piccoli troll afferrano il blaster ciao ciao devo fare urgentemente una maschera ai capelli venire dove sono i prigionieri ops dove sono andati non ho visto niente sei così responsabile fanitoso usa non possono essere andati lontano vero caffo stavo guardando sei certo scegli una bottiglia ritaglia un pezzo di plastica scegli una pittura blu prendi dell'argilla leggera arrotola scegli la gomma piuma una maschera da saldatore e una saldatrice con questi il lavoro sarà più veloce poppy mi manchi branch abbiamo preso il blaster ma è rotto wow nessun problema sistemerà tutto devo solo saldare qui e qui e qui eccoli ridateci il blaster subito cosa indietro i fratelli sono legati tutto questo è colpa tua ho preso il profumo prendi una penna smontala questo è ciò di cui abbiamo bisogno fai un piccolo occhio taglia una striscia copri con una lente un canocchiale tiny diamond provalo wow è fantastico ai ragazzi manca poppy ripristiniamo la sua energia poppy svegliati branch amore mio evviva sei tornata sono di nuovo con voi per sempre certo caro mi sei mancata così tanto tesoro che romantici ma venire beve questo posto non è adatto a noi è così noioso e spaventoso qui ah un topo sì come sempre oh un canocchiale vediamo poppy e branch sono novelli sposi la nostra famiglia sarà presto più grande non vedo l'ora la piccola desi è un miracolo prendila atterrata proprio sulle nostre mani guarda è cambiata prendi la pittura viola un nuovo volto aggiungiamo delle ciocche colorate eccellente serve l'argilla prova il nuovo luca piccola desi corri dalla mamma tesoro abbiamo una notizia per te che novità tua mamma ed io non stiamo più insieme o perché a volte è così per gli adulti poppy ecco le tue cose oh addio mia cara addio mamma puoi vedere desi nei fine settimana sono davvero tutta sola adesso portalo via questo è tutto inutile per me ne avremo bisogno riducilo a uno stuzzicadenti avvolgi gli scovolini un manico colorato mettiamolo in una scatola regalo un piumino festivo che regalo insolito figlio ti presento velvet ciao chi è questa è la tua nuova mamma ti ho anche portato un regalo guarda wow cosa c'è dentro interessante per pulire sono serio non c'è bisogno che mi ringrazi è ora di cambiare questa foto questo è il mio posto adesso dovrò fare le pulizie questa nuova mamma è così diversa prendi l'argilla polimerica fai un vestito testa braccia e gambe aggiungi un piccolo naso fatto capelli rosa vuola questa bambola ci ricorda qualcuno poppy ora la mamma è sempre con me cosa sta facendo spazzatura l'ha fatto della mamma oh no un bellissimo vestito ho un'idea un fiore cucirò un nuovo vestito per la bambola non guardate voilà un upgrade per la mini mamma il mio vestito preferito l'hai rovinato cosa indosserò adesso cattiva facciamo una cassaforte incolla il cartone ingranaggi in plastica oro puro incolla le stampe decora con le mezze perline qui dentro va custodito qualcosa di molto prezioso principessa ti presento poppy diventerete amiche sorpresa ecco una casa delle bambole wow aprila aprila nascondiamo tutto qui lasciami questa no non mi è mai piaciuta e sono l'unica che conosce il codice ma è ora di crescere ma perché leggi i libri sono più utili spartiti prendili per il lavoretto taglia strisce incollali alla custodia tasti neri in alto decora con i bottoni assembla il nostro microfono incolla il supporto una tastiera nuova la prendo adoro suonare forse posso fare un po di soldi wow un concerto che bella giornata è wow bella voce volo nell'aria niente può farmi arrendere il barattolo si riempie di banconote per te si sente una voce familiare mamma tesoro sono così felice evviva evviva ce ne andiamo non dovreste vedervi no oh piccola mia che tristezza oh la lilu prendi grazie per l'aiuto srotola la pellicola un pezzo di argilla avvolgi il pezzo orecchie muso e zampe il nostro maiale è pronto fallo cuocere in forma un po di pazienza fatto disegna il simbolo del dollaro questo salvadanaio ti aiuterà risparmiare metterò la paghetta nel salvadanaio dove ha preso così tanti soldi evviva è pieno è ora di romperlo posso comprare tutto allora preparati andiamo a fare shopping piccola benvenuto nel nostro negozio di giocattoli guarda e barbie voglio questo set aspetta la mamma ha bisogno di un nuovo profumo quanto costa 500 lali dollari o non ho abbastanza soldi dammi tuoi tesoro riceverai il gelato ma io volevo una bambola sciocchezze la mamma deve essere bellissima prendiamo un piccolo cestino posiziona il modello assembla la gabbia metallica serve questo pezzo la base della gabbia ha preso vivrai con me vuoi del formaggio sei così carino bene bene fai ancora la fannullona ma al lavoro i compiti ma li ho già fatti la pratica rende perfetti ma li ho già studiati questi qualcuno è scappato dalla gabbia sembra che voglia conoscere meglio velvet togli melo di dosso il topo ha dato una lezione alla matrigna cattiva prendi un foglio di cartone disegna una silhouette disegna un albero di natale abbiamo bisogno delle forbici taglia lungo il contorno ha portato delle palline decora e la punta dell'albero cucù un meraviglioso costume da albero di natale è ora di prepararsi per lo spettacolo dobbiamo realizzare un costume di natale fatto vado a fare shopping papà ecco un invito all'evento io verrò sicuramente quanto ho guadagnato è un invito wow allora eccomi qua poppy branch piacere di vederti la piccola inizia lo show oh che bello spettacolo non ti dispiace se mi siedo accanto a te sei meravigliosa cara davvero mi sei mancato dimentichiamo il passato sei tu il mio vero amore e mamma e papà sono di nuovo insieme prepara i flaconi vuoti rimuove il tappo del profumo scegli un colore ridipingi il pezzo taglia una striscia diamond ha portato una lente il flash la macchina fotografica catturerà i momenti memorabili finalmente se ne sono andati tutti e posso rilassarmi tesoro sei di nuovo a casa e chi è questa non preoccuparti velvet se ne va come hai potuto caro ciao ciao non dimenticare le tue cose amore mio nessuno ci separerà i due fuori innamorati si sono riuniti evviva farò una nuova foto di famiglia per noi pronti la foto è pronta mettiamo la foto nella cornice ora staranno davvero insieme per sempre pronti per un nuovo look che colore dovremmo scegliere per poppy scrivilo nei commenti rosa che sguardo espressivo serve un naso più grande nuova tuta nuova acconciatura prendi un po di feltro un cerchietto con fiori abito in colori abbinati un motivo floreale cosa non sento bene orecchie più grandi che affascinante ragazza troll la coppia di innamorati passeggia nella foresta branch sei fantastico tutto per te c'è una pozzanghera davanti a poppy cara ti aiuto branch dipone il giubbotto ce ne sono altre entrano in gioco i calzini morbido e asciutto ora del gelato ops è caduto tieni anche io un regalo per te un biglietto con una sorpresa quante scintille ho fatto del mio meglio scegli una bambola rotta questa aggiungi volume con l'argilla leggera modella il viso orecchie a punta mescola i colori spennella un dente scegli il nastro codini simpatici maniche arricciate realizza un grembiule proviamo le scarpe bridget bergen causerà qualche problema bridget sta ammirando il paesaggio sta arrivando qualcuno oh che dolce coppia oh branch dovrei esserci io al suo posto lui sarà mio vi dispiace se mi unisco spostati sei così carino puoi uscire con me basta ce ne andiamo scusa chiamami sarà mio abbiamo bisogno di una parte in plastica taglia prendi l'elemento delle lenti potenti occhi vivaci appendi una cordina un binocolo per lo spionaggio segreto intrigante bridget ha un piano astuto nessuno in giro boombox a tutto volume oh questa è la mia band preferita preso ti leggo stretto andiamo amore mio branch bridget fermati o cosa fare aveva pianificato tutto una palla di argilla polimerica taglia una chiave quante chiavi sono contale e scrivilo nei commenti infila un anello un mazzo di chiavi con moschettone ma come trovare quella giusta re crystal è seduto sul trono aiutami a salvare branch cos'è successo bridget ha rapito il mio ragazzo bene bene ce ne occupiamo noi branch tesoro mio sei solo mio è qui oh mio caro piano non fare rumore cara sono così felice di vederti come lo liberiamo ci serve la chiave deve essere qui dove la tiene forse nel posto più ovvio giusto apriamo no non va provane un'altra no ops bene bene chi abbiamo qui che bellezza e tu hai una bella corona è distratta presto l'ultima chiave devo liberare branch fatto tesoro sei libero grazie amore mio scappiamo hai un palazzo certo andiamo a cercare un trono per te oh mio caro stop what invecchia lo sfondo un messaggio importante wow una confessione d'amore per bridge jack piuma inclusa consegna il messaggio al destinatario non voglio vederti perché? a causa tua il mio amore con branch è finito ma io addio devo confessare le miei sentimenti oh branch amore mio bridge non mi arrenderò le scriverò una lettera d'amore wow una lettera di tre metri il re la spinge sotto la porta cos'è? oh re oh è così carino oh mio re sarà tua per sempre ti sei fatto male? questo è il giorno più bello della mia vita diventerai mia moglie sì andiamo a prepararci un bicchiere tornerà utile coprilo con l'oro questo è per la sposa decora con le paillette tutto è pronto per l'addio al nubilato bridget sta dormendo dolcemente ehi dormigliona ti perderai la festa siamo in ritardo nonna ecco il cerchietto da sposa bellissimo Tim sposa andiamo a festeggiare però che canzoni per tutti sulle mani ed ecco la pignata evviva il tuo addio al nubilato è fantastico la festa è stata indimenticabile diamo un'occhiata in laboratorio la Lelu mi serve un vestito prepara il tessuto contorna è ora di lavarsi l'abito gonna realizzata in tulle un velo con una corona oh bridget sei bellissima le fate della bellezza si annoiano nel salone amore mio ti aiuteranno a enfatizzare la tua bellezza ultraterrena evviva lavoriamo oh c'è molto lavoro da fare ciao mia cara guardate questo gioiello oh da dove cominciare? voglio eclissare tutti ci vuole la stoffa cucciamo il vestito più bello evviva perfetto oh tu sei bellissima non dimenticare il velo che bellezza straordinaria ce l'abbiamo fatta ops sta arrivando una tempesta inserisci le gambe attacca le mani prendi la gomma piuma la nuvola sta per prendere vita metti i calzini il signor nuvola è un ospite importante al matrimonio gli ospiti sono riuniti ciao a tutti cominciamo l'ingresso della sposa amore mio quanto sei bella lo so volete diventare marito e moglie? certamente sì insieme per sempre evviva congratulazioni oh mi sto innervosendo respira va tutto bene congratulazioni agli sposi davanti a noi c'è una vita felice ritaglia i petali impassa l'argilla assembla i boccioli attacca gli steli disegna una faccia avvolgi con un nastro un bouquet per la bellissima sposa è tempo di festa tutti ballano e si divertono facciamo tremare la pista da ballo ho un'idea posso avere il microfono? voglio fare un brindisi siete una coppia meravigliosa siete felici grazie è ora di lanciare il bouquet pronte? che fortuna vai giovanotto ora mi vuoi sposare? sì un altro matrimonio in vista